taglio. Allora, primo innesco della mattinata, cozza, cozza aperta con all'interno 3 cozze sgusciate girate col filo elastico. Quando si parla di rock fishing o comunque puff da terra, gli inneschi quando si va sul pesante sono sempre molto elaborati e quindi perdiamo anche un pochettino più di tempo rispetto alla pesca dalla spiaggia, ma speriamo ne valga la pena. 0,25, 2 fratto 0, cozza. Ecco pronto un altro cuore di cozza. 4 cozze all'interno di una cozza aperta girata col filo elastico, come potete vedere, un amo un po' più grande questa volta, e io, amici da casa, se fossi un'oratona non ci penserei 2 volte a dare un bel morso a questo cuore di cozza.
Come nella scorsa battuta mi sono portato dietro dei bibi che avevo congelati, comunque scongelati, hanno un odore nauseante e nauseabondo. Adesso cercherò di creare nuovamente un innesco e di farvelo vedere. Eccolo qua, a parte dell'innesco, io adesso ho appoggiato un bibi, come vedete sotto ho innescato un bibi per intero sul lago. Ho aperto un altro bibi, adesso ce l'ho appoggiato sopra, lo girerò col filo elastico e il mio innesco sarà bello che pronto. Quindi eccolo qua, dopo pochi minuti di lavorazione, il nostro super bibi. Abbiamo salvato un bibi troppo mollo per riuscire a lanciarlo, l'abbiamo avvolto da un altro bibi, filo elastico, abbiamo lasciato, diciamo, la parte più morbida del secondo bibi verso l'esterno per essere ancora più attirante per i nostri pesci. Ho anche la possibilità, viste le dimensioni, di tagliare in due questo innesco e utilizzarlo per due lanci, e questo quindi eccoli qua, due inneschi separati pronti all'uso. Mi raccomando, sempre nella cassetta 2 aghi con l'occhiello e 2 aghi normali, e siamo pronti. Altro innesco bello finito che ho preparato un attimino prima. Il perché del totano attorno all'alice: protegge sicuramente questo pesce molto delicato. Abbiamo visto che ci sono tanti pagri piccolini, tanti pagelli, tanti pesci di scoglio, quindi di conseguenza questo totano va a coprire un po', ad avvolgere un po' la carne delicata dell'alice e la protegge quanto basta per essere avvistata dai predatori sottocosta.